Grazie a tutti. Si va a noi, il ponte, il ponte del diavolo. Dov'è? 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 Grazie a tutti. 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 So there we are. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Muoviti, muoviti, muoviti. Muoviti, muoviti. Muoviti. Muoviti, muoviti. Muoviti, muoviti. Muoviti, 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 muoviti. Muoviti, muoviti, muoviti. Muoviti, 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 muoviti. Muoviti, muoviti, muoviti. Muoviti, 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 muoviti. Cosa mangi? Cosa mangi? Cosa mangi? Cosa mangi? Um, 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 um. Um, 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 um. A, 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 a! Oh, le donne, la grezza! Ma mi è persista! Ah, Enrico, uno o due? Due! Vuoi fare troppo casino? Sì, troppo, a sinistra! Chi ci sta pure nella sinistra? Chi ci sta più a sinistra? La bocca c'è la mia vicina, no? Non fa fare il serio, vieni! Vino bianco, sì! Sì, troppo, a sinistra! Chi ci sta più a sinistra? Già... Guarda... Già, guarda... ...viene musici di valgari, no? E poi si domanda di cosa vuoi? Sì, è vero, è vero, è vero. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. La luna ti canta il silenzio, le storie del tempo infinito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mi piace il spettacolo. E che bisse, bimbi. Bisse. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Applausi. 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. Voi siete più bravi! Vieni, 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 vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, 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 vieni! Vieni, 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 vieni! Vieni, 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 vieni! Vittorina! Vittorina! Vittorina, buongiorno! Vieni, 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 vieni! Vieni, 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 vieni! Vieni, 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 vieni! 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 E' lì dietro, è lì dietro, è lì dietro, è lì dietro, è lì dietro, moroni si chiamava e li fece proprio la dieta, infatti anche Marco brucia più di velo e manca. E ti levano i fiammiferi a tua figlia? Una piazza a base di banane. E' lì? E' lì? E' lì? E' lì? E la barca turno sulla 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 E la barca turno sulla